Io ho puntato più che altro sulla calzatura e ho visto che qua c'erano tanti belli articoli con dei buoni prezzi e quindi ho già fatto il mio primo acquisto con i saldi. Sono soddisfatta per ora, adesso vado a farmi un giro. Conviene abbastanza, sì. Anche perché sono iniziati da oggi, quindi per tutta l'estate va bene così. Anche se i soldi non è che ce ne siano tanti, ma comunque andiamo avanti. Primo giorno di saldi a Treviso, passeggiando per le vie del centro, l'impressione è di un avvio soft. C'è gente nei negozi e davanti alle vetrine, ma non certo ressa o code. Le previsioni di Federmoda sono di una spesa media di circa 200 euro a famiglia, in aumento rispetto agli ultimi anni anche per il ritorno dei turisti. L'interesse per acquistare soprattutto calzature ed abbigliamento a prezzi scontati c'è, ma sarà il caldo, l'inflazione o le ultime notizie sull'incremento dei contagi, il boom che i commercianti aspettavano non si è visto. Certo, bisognerà attendere ancora qualche giorno per le valutazioni. Stiamo solo guardando. Oggi non si compra? No, oggi non si compra. Siamo in fase di riflessione. Solo una canottiera, guardi, non abbiamo acquistato tanto, non grandi spese. Ma E lei, signora? Io ho comprato un paio di sandali, però non perché avessero lo sconto, perché sono tornata dalle vacanze sabato, ieri l'altro, e sarei andato a comprarle anche a prezzo pieno perché mi piacevano. Ho acquistato un pigiama, poi un vestitino così, insomma, e poi in profumeria per i solari. Non solo del primo giorno, ma è anche il mese del mio compleanno, quindi ho un ulteriore sconto, per cui ho approfittato. Si compra, ma pochi cedono alle spese pazze, ponderando gli acquisti. Gli aumenti degli ultimi mesi erodono il potere d'acquisto dei consumatori. La riprova in queste prime ore di svendite sta negli scontrini. Comunica Veneto Imprese Unite che lo scontrino medio dei negozi associati in questo caldo sabato di inizio luglio si ferma ai 30 euro. Ho comprato una camicia, ho speso 48 euro. Siete dati un budget di spesa per i saldi? Sì, un centinaio di euro, così mi mancava un po' di roba e quindi ho fatto un giro. Cosa ha comprato? Dei calzini, sì, non utili diciamo tutti i giorni. Io niente, sono venuto più a vedere che a comprare, più per stare con gli amici. Tutto qua.